so viemmi che cantar io vi dovea già lo promisi e poi m'uscì di mente d'una sospizion che fatto avea la bella donna di rugger dolente dell'altra più spiacevole e più rea e di più acuto e venoso dente che per quel che laudì da ricciardetto a devorare il cor l'entrò nel petto dovea cantarne ed altro incominciai perché rinaldo in mezzo sopravvenne e poi guidon mi die che fare assai che tra camino abada un pezzo il tenne una cosa e in un'altra in modo entrai che mal di bradamante mi sovvenne sovvien me ora e vo narrarne in anti che di rinaldo e di gradasso io canti ma bisogna anco prima che io ne parli che da gramante io vi ragioni un poco che avea ridutte le reliquie in arli che vi restar del gran notturno foco quando a raccorlo sparso campo e a darli soccorso e vetto vaglie era atto in loco l'africa incontra e la spagna vicina ed è in sul fiume assiso alla marina per tutto il regno fa scriver marsilio gente a piedi e a cavallo e trista e buona per forza e per amor ogni naviglio atto a battaglia s'arma in barcelona a gramante ogni dì chiama a concilio né a spesa né a fatica si perdona intanto gravi esazioni e spesse tutte hanno le città d'africa oppresse e gli ha fatto offerire a rodomonte perché ritorni ed impetrarno il puote una cucina sua figlia dal monte e il bel regno d'oran dal dipertote non si volse al tier muover dal ponte ove tant'arme e tante selle vote di quei che son già capitati al passo aragunate e ne cuopre il sasso già non volse marfisa imitar l'atto di rodomonte anzi come la intese che da gramante da carlo era disfatto sue genti morte saccheggiate e prese e che con pochi in arli era ritratto senza aspettare invito il cammin prese venne in aiuto della sua corona e l'avergli proverse e la persona egli menò brunello e gli ne fece libero dono il quale non avea offeso l'avea tenuto dieci giorni e diece notti sempre in timor d'essere appeso e poi che né con forza né con prese da nessun vide il patrocinio preso insi sprezzato sangue non si volse bruttar l'altiere mani e lo disciolse tutte le antique ingiurie gli remesse e seco in arli ad aggramante il trasse ben dovete pensare che gaudio avesse il re di lei che ad aiutarlo andasse ed il gran conto che gliene facesse volse che brunel prova le mostrasse e quel di chella gli avea fatto cenno di volerlo impiccar fe da buon senno e il manigoldo in loco inculto ed schermo pasto di corvi ed avvoltoi la sciollo rugger un'altra volta gli fu schermo e che il laccio gli avria tolto dal collo la giustizia di dio fa cura infermo si è ritrovato ed aiutarno al puollo e quando il seppe era già il fatto corso si che restò brunel senza soccorso intanto bradamante iva accusando che così lunghi sian quei venti giorni di quai finiti il termine era quando a lei ruggero e dalla fede torni a chi aspetta di carcere o di bando uscir non par che il tempo più soggiorni e dargli libertate o dell'amata patria vista gioconda e disiata in quel duro aspettar della talvolta pensa che detto e piro sia fatto zoppo ossia la ruota guasta che a dar volta le parche tardi oltre all'usato troppo più lungo di quel giorno a cui per molta fede nel cielo il giusto ebreo fa intoppo più della notte che ercole produsse pare a lei ogni notte ogni dì fusse o quante volte da invidiarle di ero e gli orsi e i ghiri e i sonnacchiosi tassi che quel tempo voluto avrebbe intero tutto dormir che mai non si destassi né potero altro dir finché ruggero dal pigro sonno lei non richiamassi ma non per questo non può far ma ancora non può dormir di tutta notte un'ora di qua di là vale noiose piume tutte premendo e mai non si riposa spesso aprir la finestra per costume per veder sanco di titon la sposa sparge dinanzi al matutino lume il bianco giglio o la vermiglia rosa non meno ancora poi che nasciuto è il giorno brama vedere il cielo di stelle adorno poi che fu quattro o cinque giorni appresso il termine a finir piena di spene stava aspettando d'ora in ora il messo che le apportasse ecco rugger che viene montava sopra un'alta torre spesso che i folti boschi e le campagne amene scopria d'intorno e parte della via onde di francia a montalbain si gia se di lontano splendor d'arme vede o cosa tal che a cavalier somiglia che sia il suo disiato rugger crede era serena i bagli occhi e le ciglia se disarmato viandante a piede e si è messo di lui speranza piglia se ben poi fallace lo ritrova piglia non cessa una ed un'altra nuova credendolo incontrar talora armossi scese dal monte e giù calò nel piano ne lo trovando si sperò che fossi per altra strada giunto a montalbano e col disir con cavea i piedi mossi fuor del castel tornò dentro in vano ne qua ne là trovò lo e passò intanto il termine aspettato da lei tanto il termine passò d'uno di due di tre giorni di sei d'otto e di venti ne vedendo il suo sposo né di lui sentendo nuova incominciò lamenti che avrì emmosso a pietà nei regni bui quelle furie crinite di serpenti e fece oltraggio ai bagli occhi divini al bianco petto all'aurei crespi crini dunque fiaver dicea che mi convegna cercar un che mi sfugge e mi sasconde dunque debbo prezzare un che mi sdegna debbo pregar chi mai non mi risponde patirò che chi modia il cor mi tegna un che si stima sue virtù profonde che bisogno sarà chi dal ciel scenda immortalea che il cor d'amor gli accenda sa questo altier chi io l'amo e chi io l'adoro né mi vol per amante né per serva crudel sa che per lui spasmo e moro e dopo morte a darmi aiuto serva e per chi io non gli narri il mio martoro atto a piegar la sua voglia proterva da me sasconde come aspide suole che per starempio il canto udir non vuole e ferma amor costui che così sciolto dinnanzi al lento mio correr sa fretta o tornami nel grado onde mai tolto quando ne a te ne ad altri era soggetta e come il mio sperar fallace e stolto che in te comprieghi mai pietà si metta che ti diletti anzi ti pasci e vivi di trar dagli occhi lacrimosi i rivi ma di che debbo lamentarmi ai lassa forche del mio desire irrazionale calto mi leva e sì nell'aria passa che arriva in parte ove sa brucia l'ale poi non potendo sostener mi lascia dal ciel cader che qui finisce il male che le rimette e di nuovo arde un dio non ho mai fine al precipizio mio anzi via più che del disir mi deggio di me doler che sì gli ha persi il seno onde cacciata la ragion di seggio ed ogni mio poter può di lui meno quel mi trasporta ognor di male in peggio né lo posso frenar che non ha freno e mi fa certa e mi mena a morte perché aspettando il mal noccia più forte perché voglio anco di me dolermi che error se non da marti unqua commessi che maraviglia se fragili e infermi femminil sensi fur subito oppressi perché dovevi io usar ripari e schermi che la sommabeltà non mi piacessi altri sembianti e le sagge parole misero e ben chi veder schiva il sole ed oltre al mio destin io ci fui spinta dalle parole altrui degne di fede somma felicità mi fu dipinta che esser dovea di questo amor mercede se la persuasione poi me fu finta se fu inganno il consiglio che mi diede merlin posso di lui ben lamentarmi ma non da marrugger posso ritrarmi di merlin posso e di melissa insieme dolermi e mi dorrò dessi in eterno che dimostrare i frutti del mio seme mi ferro dagli spiriti dello inferno per pormi sol con questa falsa speme in servitù nella cagion di cerno se non che erano forse invidiosi dai miei dolci sicuri al mie riposi si l'occupa il dolor che non avanza loco ove in lei conforto abbia ricetto ma malgrado di quel viene la speranza e vi vuole alloggiare in mezzo al petto rinfrescando le pur la rimembranza di quel che al suo partir la ruggere detto e vuole contro il perere degli altri affetti che d'ora in ora il suo ritorno aspetti questa speranza dunque la sostenne finito i venti giorni un mese appresso sicché il dolore si forte non la tenne come tenuto avria l'animo oppresso un dì che per la strada se ne venne che per trovar ruggere solea far spesso novella udì la misera insieme fe dietro all'altro ben fuggir la speme venne a incontrare un cavalier guascone che dal campo africano venia diritto ov'era stato da quel dì prigione che fu innanzi a parigi il gran conflitto da lei fu molto posto per ragione finché si venne al termine prescritto domandò di ruggere e lui fermosse né fuor di questo segno più si mosse il cavalier buon conto ne rendette che ben conoscea tutta quella corte e narrò di ruggere che contrastette da solo a solo a mandricardo forte e come gli l'uccise e poi nestette ferito più di un mese presso a morte e sera la sua storia qui conclusa fatto avria di ruggere la vera scusa ma come poi soggiunse una donzella essere nel campo nomata marfisa che me non era che gagliarda bella nemmeno esperta ad arme in ogni guisa che lei ruggero amava e ruggero ella che gli da lei che la da lui divisa si vedea raro e chi vi ognuno crede che sabiano tra lor data la fede e che come ruggersi faccia sano il matrimonio pubblicar si deve e che ogni re ogni principe pagano gran piacere letizia ne riceve che dell'un e dell'altro soprumano conoscendo il valore sperano in breve fare una razza d'uomini da guerra la più ghiagliarda che mai fosse in terra crede al guascon quel che dicea non senza cagion che nell'esercito dei mori opinione e universal credenza e pubblico parlar nera di fuori e molti segni di benevolenza stati tra lor facea questi rumori che tosto o buona oria che la fama esce ford una bocca in infinito cresce l'esser venuta a mori ella inaita con lui e senza lui comparir mai avea questa credenza stabilita ma poi le avea cresciuta pur assai che essendosi del campo già partita portandone brunel come io contai senza esservi d'alcuno richiamata sol per sveder ruggere vera tornata sol per lui visitar che gravemente l'anguia ferito in campo venuta era non una sola volta ma sovente vi stava il giorno e si via la sera e molto da più dir dava alla gente che essendo conosciuta così altiera che tutto il mondo a sé le parea vile solo a ruggere fosse benigna e umile come il guascon questo affermò per vero fu bradamante da cotanta pena da cordoglio assalito così fiero che di qui vi cader si tenne a pena voltò senza far motto il suo destriero di celosia d'ira e di rabbia piene e da sé di scacciata ogni speranza ritornò furibonda alla sua stanza e senza disarmarsi sopra il letto col viso volta in giù tutta si stese ove per non gridarsi che sospetto di se facesse i panni in bocca prese e ripetendo quel che l'avea detto il cavaliero in tal dolor discese che più non lo potendo sofferire fu forza a disfogarlo e così a dire misere a chi mai più creder debbio vuodir coniuno è perfido e crudele se perfino è crudel sei rugger mio che si pietoso tenni e si fedele qual crudeltà qual tradimento rio un qua sudì per tragiche querele che non trovi miglior se penser mai al mio merto e il tuo debito vorrai perché rugger come di te non vive cavalier di più ardir di più bellezza né che a gran prezzo il tuo valore arrive né ai tuoi costumi né a tua gentilezza perché non fai che fra tua illustri e dive virtù si dica ancora cabbi fermezza si dica cabbi inviolabil fede a chi ogni altra virtù si inchina e cede non sai che non compar se non v'è quella alcun valore alcun nobil costume come né cosa e si quanto vuol bella si può veder ove non splenda il lume facil ti fu ingannare una donzella di cui tu signore eri idolo e nume e cui potevi far con tue parole creder che fosse oscuro è freddo il sole crudel che di peccato adolertai se d'uccider chitama non ti penti se il mancar di tua fe si legger fai di caltro peso il cor gravar ti senti come tratti il nemico se tu dai a me chietiamo sì questi tormenti ben dirò che giustizia in ciel non sia sa veder tardo la vendetta mia se d'ogni altro peccato assai più quello dell'empia ingratitudine l'uom grava e per questo dal ciel l'angel più bello fu relegato in parte oscura e cava e se gran fallo aspetta gran flagello quando debita emenda il cor non lava guarda caspro flagello in te non scenda che mi sei ingrato e non vuoi farne emenda di furto ancora oltre ogni vizio rio di te crudele ho da dolermi molto che tu mi tenga il cor non ti dico io di questo io vo che tu ne vada assolto dico di te che t'hai rifatto mio e poi contra ragion mi ti sei tolto renditi iniquo a me e tu sai bene che non si può salvar chi l'altrui tiene tu mai rugger lasciata io te non voglio né lasciarti volendo anche potrei ma per uscire d'affanno e di cordoglio posso e voglio finire i giorni miei di non morirti in grazia sol mi doglio che se concesso m'avessero idee che io fossi morta quando t'era grata morte non fu giammai tanto beata così dicendo di morir disposta salta dal letto e di rabbia infiammata si pon la spada alla sinistra costa ma si ravvede poi che tutta è armata il miglior spirito in questo le sa costa e nel cor le ragiona o donna nata di tanto lignaggio adunque vuoi finir con sigrambiasmo i giorni tuoi non è meglio che al campo tu ne vada dove morir si può con laude ognora qui vi sa vien che innanzi arrugger cada del morir tuo si dorrà forse ancora ma sa morir t'avvien per la sua spada ci sarà mai che più contenta muora ragione è ben che di vita ti privi poi che cagion che in tanta pena vivi verrà forse anche prima che muori farai vendetta di quella marfisa che ta confraudi e disonesti amori da te ruggero alienando uccisa questi pensieri parvero migliori alla donzella e tosto una divisa si fe sull'arme che volea inferire disperazione e voglia di morire era la sopravveste del colore in che riman la foglia che si imbianca quando del ramo è tolta e che l'umore che facea vivo l'arbore le manca ricamata tronconi era di fuore di cipresso che mai non si rinfranca poi che ha sentita la dura vipenne l'abito al suo dolor molto convenne tolse il destrier che a stolfo aver solea e quella lancia d'or che sol toccando cadere di sella e cavalier facea perché l'aledea stolfo e dove e quando e da chi prima avuta egli la vea non credo che bisogni ir replicando e la la tolse non però sapendo che fosse del valore che era stupendo senza scudiero e senza compagnia scese dal monte e si pose in cammino verso parigi alla più dritta via ov'era di anzi il campo saracino che la novella ancora non sudia che l'avesse rinaldo paladino aiutandolo carlo e malagigi fatto tor dall'assedio di parigi lasciato avea il cadurci e la cittade di caorsi alle spalle e tutto il monte ove nasce d'ordona e le contrade scopria di monferrante e di clarmonte quando venir per le medesme strade vide una donna di benigna fronte che uno scudo all'arcione avea attaccato e le venian tre cavalieri a lato altre donne scudier veniano anco qual dietro e qual d'innanzi in lunga schiera domandò ad un che le passò di fianco la figlia da monchi la donna era e quelle disse al re del popol franco questa donna mandata messaggera fin di là dal polo artico e venuta per lungomar dall'isola perduta altri perduta altri annomata islanda l'isola onde la regina ad essa di beltà sopra ogni beltà miranda dal cielo non mai se non a lei concessa lo scudo che vedete a carlo manda ma ben compatto e condizione non espressa che al miglior cavalier lo dia secondo il suo parer oggi si trovi al mondo ella come si stima e come invero è la più bella donna che mai fosse così vorria trovare un cavaliero che sopra ogni altro avesse ardire e posse perché fondato e fisso è il suo pensiero da non cadere per centomila scosse e sol chi terrà in arme il primo onore abbia ad esser suo amante e suo signore spera che in francia alla famosa corte di carlo magno il cavalier si truove che ad esser più da ogni altri ardito e forte abbia fatto vedere con mille prove i tre che son con lei come sue scorte re son tutti e dirò vi anco dove uno in svezia uno in gotia in norvegia uno che pochi pari in arme hanno o nessuno questi tre la cui terra non vicina ma men lontana e l'isola perduta detta così perché quella marina da pochi naviganti e conosciuta erano amanti e son della regina e a gara per moglier l'anno voluta e per aggradir lei cose fattanno che finché giri il cielo dette saranno ma ne questi ella ne alcun altro vuole che al mondo in arme esser non creda il primo cambiate fatto prove l'ordir suole in questi luoghi appresso poco estimo nessun di voi qual fra le stelle del sole fra gli altri duo sarà ben sublimo ma non però che tenga il vanto parme del miglior cavalier che oggi portarme a carlo magno il quale io stimo e onoro pel più savio signor che al mondo sia son per mandare un ricco scudo d'oro compatto e condizion che solo dia al cavaliero il quale abbia fra loro il vanto e il primo onor di gagliardia sia il cavaliero o suo vassallo od altri il parer di quel re vo che mi scaltri se poiché carlo avrà lo scudo avuto e l'avrà dato a quel si ardito e forte che ogni altro miglior abbia creduto che in sua si trovi o in alcun'altra corte uno di voi sarà che con l'aiuto di sua virtù lo scudo mi riporte porrò in quell'ogni amore ogni disio e quel sarà il marito e il signor mio queste parole han qui fatto venire questi tre re dal mar tanto discosto che riportarne lo scudo o morire per mandi chi l'avrà sanno proposto stai molto attenta bradamante a udire quanto le fu dallo scudier risposto il qual poi l'entrò innanzi e così punse il suo caval che i compagni giunse dietro non di galoppa né gli corre e l'accadaggio il suo cammin dispensa e molte cose tuttavia discorre che son per accadere e insomma pensa che questo scudo di franza sia per porre discordia rissa e nemicizia immensa fra i paladini ed altri se vuol carlo chiedir chi sia il miglior e a colui darlo le preme il cor questo pensier ma molto più le lo preme e strugge in peggior guisa quel che ebbe prima di rugger che tolto il suo amore le abbia e datolo a marfisa ogni suo senso in questo si è sepolto e non mira la strada né divisa ove arrivare né se troverà innanzi commodo albergo ove la notte stanzi come nave che vento dalla riva o qualche altro accidenti abbia disciolta va di nocchiere di governo priva ove la porti omeni il fiume involta così l'amante giovane veniva tutta a pensare al suo rugger rivolta ove vuol rabican che molte miglia lontano è il cuor che de girarla briglia leva al fin gli occhi e vede il sol che al tergo avea mostrato le città di bocco e poi sarà attuffato come il bergo in grembo alla nutrice oltra marocco e se disegna che la frasca al bergo vedia nei campi fa pensier di sciocco che soffia un vento freddo e l'aria grieve pioggia la notte le minaccia o nieve con maggior fretta fa muovere il piede al suo cavallo e non fece via molta che lasciare le campagne ad un pastor vede e s'avea la sua greggia innanzi tolta la donna lui con molta istanza chiede che le insegni ove possa esser raccolta o ben o mal che mal si non s'alloggia che non sia peggio star fuori alla pioggia disse il pastore io non solo qualcuno che vi sappia insegnar se non lontano più di quattro o sei leghe forcuno che si chiama la rocca di Tristano ma ad alloggiarvi non succede a ognuno perché bisogna con la lancia in mano che se l'acquisti e che se la difenda il cavaliere che da alloggiarvi intenda se quando arriva un cavaliere si trova vota la stanza il castellan l'accetta ma vuol se sopravvien poi gente nuova cuscir fuori alla giostra gli prometta se non vien non accade che si muova se vien forza è che l'arme si rimetta e con lui giostri e chi di lor va almeno ceda l'albergo ed esca al ciel sereno se duo tre quattro o più guerrieri a un tratto vi giungon prima in pace albergo vanno e chi di poi vien solo ha peggior patto perché seco giostrar quei più lo fanno così se prima un sol si sarà fatto qui vi alloggiar con lui giostrar vorranno in duo tre quattro o più che verran dopo sicché savra valor i fia gran dopo non men se donna capita o donzella accompagnata o sola a questa rocca e poi v'arrivi un'altra alla più bella l'albergo ed alla men star di fuor tocca domanda vrà d'amante dove sia quella e il buon pastor non pur dice con bocca ma le dimostra il loco anche con mano da cinque o da sei miglia indi lontano la donna ancora che era bican ben trotte sollecitar però non lo sa tanto per quelle vie tutte fangose e rotte dalla stagion che era piovosa alquanto che prima arrivi che la cieca notte fattabbia oscuro il mondo in ogni canto trovò chiusa la porta e a chi navea la guardia disse che alloggiar volea rispose quel che era occupato il loco da donna e da guerriere che venner di anzi e stavano aspettando intorno al fuoco che posta fosse lor la cena innanzi per lor non credo l'avrà fatta il cuoco se l'ave ancora ne l'ha mangiata innanzi disse la donna or va che qui gli attendo che so l'usanza e di servarla intendo parte la guardia e porta l'imbasciata là dove i cavalier stanno a grandagio la qual non potè lor troppo esser grata che all'ar li fa uscir freddo e malvagio ed era una gran pioggia incominciata si levan pure e piglian l'arme ad agio restano gli altri e quei non troppo in fretta escono insieme ove la donna aspetta erano tre cavalier che valean tanto che pochi al mondo valean più di loro ed erano quei che il di medesimo accanto veduti a quella messaggera foro quei che in Islanda s'avean dato vanto di Francia riportar lo scudo d'oro e perché avean meglio i cavalli punti prima di Bradamante erano giunti di loro in arme pochi eran migliori ma di quei pochi ella sarà ben luna che a nessun patto rimanere di fuori quella notte intendea molle e digiuna quei dentro alle finestre ai corridori miran la giostra al lume della luna che malgrado dei nugoli lo spande e fa veder ben che la pioggia è grande come s'allegra un bene acceso amante che i dolci furti per entrarsi truova quando alfinsenta dopo induce tante che il taciturno chiavistel si muova così volenterosa Bradamante di far di sé coi cavalieri prova s'allegrò quando udì le porte aprire calare il ponte e fuor li vide uscire tosto che fuor del ponte i guerrier vede uscire insieme o con poco intervallo si volge a pigliar campo e di poi riede cacciando a tutta briglia il buon cavallo e la lancia arrestando che le diede il suo cugin che non si corre in fallo che fuor di sella e forza che trabocchi se fosse marte ogni guerrier che tocchi il re di svezia che primier si mosse fu primier anco a riversciarsi al piano con tanta forza l'elmo gli percosse l'asta che mai non fu abbassata in vano poi corse il re di gotia e ritrovosse coi piedi in aria il suo destrier lontano rimase il terzo sotto sopravolto nell'acqua e nel pantan mezzo sepolto tosto chella e tre colpi tutti lebbe fatto andar coi piedi alti e i capi bassi alla rocca ne va dove aver debbe la notte albergo ma prima che passi beh chi la fa giurar che ne uscirebbe sempre che a giostrar fuori altri chiamassi il signor della dentro che il valore ben ha veduto le fa grande onore così le fa la donna che è venuta era con quegli tre quivi la sera come io dicea dall'isola perduta mandata al re di francia messaggera cortesemente a lei che la saluta sì come graziosa e affabile era si leva incontra e con faccia serena piglia per mano e seco al fuoco mena la donna cominciando a disarmarsi savea lo scudo e di poi l'elmo tratto quando una cuffia d'oro in che celarsi solean i capei lunghi e star di piatto uscì con l'elmo onde caderon sparsi giù per le spalle e la copriro a un tratto e la feron conoscere per donzella non men che fiera in arme in viso bella quale al cader delle cortine suole parer fra mille lampade la scena d'archi e di più d'una superba mole d'oro e di statue e di pittura piena o come suol for della nube il sole scoprir la faccia limpida e serena così l'elmo levandosi dal viso mostrò la donna aprisse il paradiso già son cresciute e fatte lungo in modo le belle chiome che tagliolle il frate che dietro al capo ne può fare un nodo ben che non siano come son prima state che bradamante sia che infermo e sodo che ben l'avea veduta altre fiate il signor della rocca e più che prima or la carezza e mostra farne stima siedono al fuoco e con giocondo e onesto ragionamento da un cibo all'orecchia mentre per ricreare ancora il resto del corpo altra vivanda s'apparecchia la donna all'oste domandò se questo modo d'albergo è nuova usanza o vecchia e quando ebbe principio e chi la pose e il cavaliere a lei così rispose nel tempo che regnava fieramonte clodione il figliuolo ebbe un'amica e già rebella e di maniare conte quando altra fosse a quella età de antica la quale amava tanto che la fronte non rivolgea da lei più che si dica che facesse daione il suo pastore perché avea ugual la gelosia all'amore qui l'atenea che il luogo avuto in dono avea dal padre e raro egli in uscia e con lui dieci cavalier ci sono ed è il miglior di Francia tuttavia qui stando venne a capitarci il buono Tristano ed una donna in compagnia liberata da lui poco ore in ante che trae appresa a forza un fier gigante Tristano ci arrivò che il sol già volto avea le spalle ai liti di Siviglia e domandò qui dentro esser raccolto perché non c'è altra stanza a dieci miglia ma quello di un che molto amava e molto era geloso insomma si consiglia che forestier sia chi si voglia mentre ti stia la bella donna qui non entra poi che con lunghe e diterate preci non poteva aver qui albergo il cavaliero or quel che far comprieghi io non ti feci che il facci disse tuo malgrado spero e sfidò Clodion con tutti i dieci che te ne ha appresso e con un grido altiero se gli offerse con lancia e spada in mano provar entrato entrato nella rocca ne prezzar una giovine una giovine una giovine omeco bella e fresca non però di bellezze così grandi questa sarò contento che fuoresca e cubidisca a tutti i suoi comandi ma la più bella mi per dritto e giusto che stia con quel di noi che è più robusto escluso Clodione e malcontento andò sbuffando tutta notte in volta come sa quei che nell'alloggiamento dormiano ad agio fesse e gli l'ascolta e molto più che del freddo e del vento si dolea della donna che gli è tolta la mattina tristano a cui ne increbbe gli la rende donde il dolor finebbe perché gli disse e lo fe chiaro e certo che qual trovolla tal gli la rendea e ben che degno era d'ognonta immerto della discortesia che usata avea pur contentar d'averlo allo scoperto fatto star tutta notte si volea né l'esclusa accettò che fosse amore stato cagion di così grave errore camor dè far gentile un cor villano e non far d'un gentil contrario effetto partito che si fu di qui tristano Clodione non stè molto a mutar tetto ma prima consegnò la rocca in mano a un cavalier che molto gli era accetto con patto che egli e chi da lui venisse quest'uso in albergar sempre seguisse che il cavalier che il cavalier abbia maggior possanza e la donna beltà sempre ci alloggi e chi vinto riman voti la stanza dorma sul prato o altrove scenda e poggi e finalmente ci fe por l'usanza che vedete durar fino al di d'oggi or mentre il cavalier questo dicea lo scalco por la messa fatto avea fatto la vea nella gran sala porre di che non era il mondo la più bella indi con torchi accesi venne a torre le belle donne e le condusse in quella bradamante all'entrar con gli occhi scorre e similmente fa l'altra donzella e tutte piene le superbe mura veggon di nobilissima pittura di si belle figure adorno al loco che per mirarle oblian la cena quasi ancor che ai corpi non bisogni poco pel travaglio del di lassi rimasi e lo scalco si doglia e doglia il coco che i cibi lasciin raffreddarne i vasi pur fu chi disse meglio fia che voi pasciate prima il ventre e gli occhi poi se erano assisi e porre alle vivande voleano man quando il signor sa vide che l'alloggiar due donne è un error grande l'una ha da star l'altra convien che snide stia la più bella e la men fuor si mande dove la pioggia bagna e il vento stride perché non vi son giunte a men due a un'ora l'una a partire e l'altra a far dimora chiama due vecchi e chiama alcune sue donne di casa a tal giudizio buone e le donzelle mira e di lor due chi la più bella sia fa paragone finalmente parer di tutti fue che era più bella la figlia d'amone e non men di beltà l'altra vincea che di valore i guerrier vinti avea alla donna d'islanda che non sansa molta sospizion stava di questo il signor disse che servian l'usanza non va donna a parer se non onesto a voi convien procacciare altra stanza quando a noi tutti è chiaro e manifesto che costai di bellezze e di sembianti ancor chi inculta sia vi passa inanti come si vede in un momento oscura nube salir d'umida valle al cielo che la faccia che prima era si pura cuopre del sol con tenebroso velo così la donna alla sentenza dura che fuor la caccia ove la pioggia e il gelo cangiarsi vide e non parer più quella che fuor pur di anzi si gioconda e bella si impallidisce e tutta cangia in viso che tal sentenza udir poco le aggrada ma bradamante con un saggio aviso che per pietà non vuol che se ne vada rispose a me non par che ben deciso né che ben giusto alcun giudicio cada ove prima non so da quanto nieghi la parte o affermi e sue ragioni alleghi io cadifender questa causa toglio dico o più bella o men ch'io sia di lei non venni come donna qui ne voglio e sian di donna ora i progressi miei ma chi dirà se tutta non mi spoglio se io sono o se io non son quel che costei e quel che non si sa non si dè dire e tantomen quando altri na patire ben son degli altri ancor che hanno le chiome lunghe com'io ne donne ne donne son per questo se come cavalier la stanza o come donna acquistata mabbia e manifesto perché dunque volete darmi nome di donna se di maschio è ogni mio gesto la legge vostra vuol che ne sian spinte donne da donne e non da guerriere vinte poniamo ancor che come a voi pur pare io donna sia che non però il concedo ma che la mia beltà non fosse pare a quella di costei non però credo che mi vorreste la merce elevare di mia virtù se ben diviso io cedo perder per me in beltà giusto non parmi quel co acquistato per virtù con armi e quanto ancor fosse l'usanza tale che chi perde in beltà ne dovessire io ci vorrei restare o bene o male che la mia ostinazione dovesse uscire per questo che contesa diseguale è tra me e questa donna vuoi inferire che contendendo di beltà può assai perdere e meco guadagnar non mai e se guadagni e perdite non sono in tutto pari ingiusto e ogni partito sic che a lei per ragion sia ancor perdono spezial non sia l'albergo proibito e s'alcun di dir che non sia buono e dritto il mio giudizio sarà ardito sarò per sostenergli a suo piacere che il mio sia vero e falso il suo parere la figliuola damon mossa pietade e questa gentil donna debba a torto esser cacciata ove la pioggia cade ove ne tetto ove ne pure è un sporto al signor dell'albergo persuade con ragion molte e con parlare accorto ma molto più con quel calfin concluse che resti cheto e accetti le sue scuse qual sotto il più cocente ardore estivo quando di ber più desiosa è l'erba il fior che era vicino a restar privo di tutto quell'umor che invita il serba sente l'amata pioggia e si fa vivo così poi che difesa si superba si vide apparecchiar la messaggera lieta e bella tornò come primera la cena stata lor buon pezzo avante neancor pur tocca al fin godersi in festa senza che più di cavalliero errante nuova venuta fosse lor molesta la goder gli altri ma non bradamante pure all'usanza addolorata e mesta che quel timor e quel sospetto ingiusto che sempre avea nel cor le tollea il gusto finita che la fu e seria forse stata più lunga se il desir non era di cibar gli occhi bradamante sorse e sorse appresso a lei la messaggera accennò quel signore ad un che corse e prestamente all'uma molta cera che che splendor fei la sala in ogni canto quel che seguì dirò nell'altro canto di cibarvi no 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 Grazie.